Presentato sabato scorso presso la Biblioteca Comunale di Raffadali, nell'ambito dell'iniziativa L'incontro con l'autore Sara Favarò, il libro dal titolo La vera storia di Vittina Crozza. L'idea nasce dal fatto di essere siciliana, perché essendo siciliana chiaramente ne comprendo il linguaggio, perché ho l'onore di essere nata in un paese e soprattutto l'onore di parlare, il grande piacere di parlare siciliano, di conoscere la mia lingua. Per cui, conoscendo la propria lingua, la canzone incomincia dicendo Vittina Crozza, e una crozza in siciliano è un teschio. E trovavo assolutamente contrastante il fatto che si parlasse di un teschio, e quindi di morte, e che tuttavia invece ci fosse un allegro, un refrain che faceva all'allero, cioè tutti contenti, felici, a battere le mani, a cantare. E mi sono chiesta, ma chissà che cos'è che c'è di tanto comico, di tanto divertente in questa morte? E mi sono messa ad indagare e più indagavo, più scoprivo la verità che era molto, ma molto distante da quello che invece veniva rappresentata. Perché Vittina Crozza senza dubbio è la canzone più vilipesa e più oltraggiata della cultura popolare siciliana. Perché la canzone, come spiegheremo oggi, nasce nell'Agrigentino, nasce in un paese specifico dell'Agrigentino che è Favara e nasce come canto di protesta dei minatori. Vittina Crozza dice proprio questo, denuncia proprio questo. Infatti il primo verso dice Vittina Crozza superano cannoni. Cannoni, come dicevo poco fa, grande importanza ha in questa storia il comune di Favara, perché è dove nasce la canzone e dove a Favara per Cannoni si intende l'ingresso della miniera. Quindi la canzone vuol dire ho visto un teschio sopra l'ingresso di una miniera. Però arrivare a capire che la canzone era nata a Favara perché era proprio lì che si diceva Cannoni, il boccaporta d'ingresso alle miniere, ecco, queste sono cose che adesso io racconto in un libro, ma ci sono dietro più di 20 anni di ricerche, perché facevo un passo avanti e 10 indietro, fino a quando poi invece non ho scoperto dico tutte, le manipolazioni della canzone, i vari autori che c'erano dietro, i vari compositori, i vari interessi economici, perché è soprattutto la grande offesa che viene fatta ai siciliani con questo trallallero. Il messaggio che lancia il libro è quello di denuncia sociale, culturale e anche religiosa, perché il teschio appartiene a una persona che invece credeva nella fede e che sentiva invece il bisogno di avere la messa e di avere perdonato i peccati e che sperava in quel tocco di campane che, come noi sappiamo, nei paesi le campane scandiscono la vita di ogni suo cittadino, dalla nascita al battesimo alla morte. E infatti quello che denuncia la Crozza nella prima quartina è Vittina Crozza superano cannone. Fui curioso e ci posso spiegare. Idda mi rispondeo che gran dolore, morire senza un tocco di campane.